Non sono mai più belle di altre le stelle, non più di alcune luciote, non più delle lanterre e non respirano mai da sole le stelle, ma solo grazie a chi le crede belle, gente infingata, senza i coglioni che non sa dire no, mi fai schifo, muori, che non sa pagare sconto di restare sola, fuori dal coro di applausi ebre, di storo, di impavidi e umidamente soli. Non si vuol nulla a divenire stella, non idea propria, non volontà, non guerra, si diventa stelle perché si accecchi e storpi, ma già mai occhi nei mani hanno avuto le stelle, si diventa stelle perché si vive in borgata, ma le stelle hanno una casa in cielo, e si diventa stelle perché si è belli e basta, e non resta aria guasta, ci si ritrova stelle perché sia l'anima rossa o nera la pelle, ma candide sono sempre state le stelle, da che sono nate. Che disuguaglia, dieci da mille, quanti miliardi sono le stelle, quando non una di loro pur di restare tale, disuguaglianza saprà mai predicare, ma un branco di bravi di veri riuscire di vinti, un giorno dice, guardate, quella è la stella, noi siamo tanti, nessuno discuta, coniugi violati, letti sfatti, agitate le immonde lingue, a titillare i di retro di caporali e magnati, e non più cielo, possiamo guardare, senza che vi siano loro queste puttane, ma quando i mediocri avranno capito che pane, io ho un clauso d'avorio, che sento a metane, allora usciremo, a rivedere le stelle. Grazie.